1, vai! Cenno destro, in sinistra 5 vai, 30 sinistri, ritarda destra 4, tieni, in sinistra 5 vai, attenzione, 30 rotta, destra 3, meno tieni, meno tieni, in sinistra 4, più, 30, destra 4, meno tieni, scivola tanto eh, 30 sinistra 5, molta attenzione, chiude 3, accenno destro, destra 5 vai, in destra 4, tieni, in sinistra 5, meno, in destra 4, meno attenzione, in sinistra 3, meno lunga lunga, in accenno destro, in sinistra 4, tieni, subito destra 4, meno, subito accenno sinistro, in destra 4, meno, subito sinistra 5, 30 sinistra 4, lunga tieni, in accenno destro, in accenno sinistro, in destra 4, più, attenzione, sinistra 4, meno buco, e subito accenno destro su dosso lungo, molta attenzione, destra 3, meno meno tieni, in subito sinistra 3, meno meno, che gomme del cazzo, in destra 3, meno, e subito sinistra 3, meno, tieni, chiude, in accenno destro, in accenno sinistro, frena, molta attenzione, destra 3, meno tieni, subito sinistra 3, lunga apre, 30, destra 4, meno corta, in sinistra, destra, questa è destra 4, meno corta, in sinistra, destra, in destra 5, e attenzione, destra 4, meno, subito sinistra 4, più, in accenno destro, frena, e la zebra, sinistra 3, meno meno, subito destra 3, più lunga, in molta attenzione, sinistra 3, meno meno, vai socio, in accenno destro, in subito, destra 3, più lunga, subito sinistra 3, lunga apre, in accenno destro, 30, molta attenzione, la zebra, destra 3, meno meno tieni, bravo, meno meno tieni, in subito sinistra 3, corta, in sinistra 5, 30 stai a sinistra, in sinistra 5, in acceno destro, 30 destra 4, più doppia stai a destra, ai lavori, molta attenzione, 30, alla zebra destra 3 meno, subito, sinistra 3 meno meno, attenzione, 30, destra 5, in sinistra 5 lunga, alla zebra molta attenzione, destra 3 meno lunga, subito, sinistra 3 corta, in sinistra 3 più lunga, attenzione sull'osso, subito, destra 4 più lunga, molta attenzione alla zebra, sinistra 2, pulito, pulito, in, destra 3, in destra 3 più, su ponte, in sinistra 3 tieni, in subito, destra 4, in sinistra 4 più, in 30, destra 4 più, molta attenzione, destra 3 meno, in sinistra 3, in destra 5, in sinistra 5 vai, in acceno destro, attenzione, frena, sinistra 5, in sinistra 4 più, 30, destra 5 lunga lunga, molta attenzione, alla casa, chicane tra destra, in destra 4 meno lunga, vai, molta attenzione, sinistra 3 doppia, chiude la seconda, subito, destra 3 più, continua lunga e chiude, vai socio, vai, e lo so, 30, sinistra 3 tieni, in destra 3 frena, subito, sinistra 3 meno, in destra 5, pulito, destra 5, 30, attenzione, sinistra 4 meno, subito, destra 4 più, in sinistra 5 frena, in destra 4 più, 30, sinistra 5, molta attenzione, chicane tra sinistra, 50, destra 5 frena, vai, in attenzione, sinistra 3 meno, tieni, in destra 3 meno, subito, sinistra 3 meno, meno, in destra 3 più lunga, apre, in acceno sinistro, in destra 3 più lunga, al bar, occhio a 30, sinistra 5, alla zebra, a destra 4 meno, corta, in subito, sinistra, e destra 5, in destra 4 meno, lunga, subito, sinistra 3 più, doppia, in attenzione alla zebra, sinistra 3 meno, meno, subito, 30, destra 3 meno lunga, scivola, in sinistra 3 più, occhio come scivola, 30, destra 3 più, stai a destra, subito, sinistra 5, 50, accenno destro, in sinistra 4 più, tieni, 30, a re, destra 4 meno, lunga, lunga, chiude, in sinistra 5, subito, destra 4 più, bravo, subito, destra 4 più, in sinistra 5 lunga, e attenzione, destra 4 più, bravo, 30, sinistra 3 meno, 50, destra 5, bravo socio, 30 al cartello, sinistra 5, molta attenzione su dosso, destra 3 meno acqua, su ponte, occhio, occhio all'acqua, in sinistra 3 più, in destra, sinistra, in sinistra 3, doppia, continua 4, 30, al cartello, sinistra 4 più, 30, attenzione, destra 3 meno meno, bravo, bravo, pulito, bravo, in sinistra, destra, e sinistra 5, in accenno sinistro, e subito, destra 4, in subito, sinistra 4 più, lunga, 30, destra, sinistra, attenzione, destra, 3 meno, 30, bravo socio, vai, sinistra 5 lunga, chiude, 30 allo specchio, destra 3 meno tieni, meno tieni, in sinistra 4 più, su dosso, vai, in destra 4, in sinistra 4 più, 30 al cartello, sinistra 5, in subito, destra 5, 30, destra 4 meno, frena, in subito, sinistra 3 meno, lunga lunga apre, continua 5, vai, continua 5, vai, pulito, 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 vai, 50 su dosso, molta attenzione, destra 4 più, molta attenzione, destra 4 più, in destra 4 più, lunga, 30, tornante destro pulito, occhio che non abbiamo leva, eh, tornante destro pulito, bravo, pulito, bravo, sinistra 5, vai, 30, tornante sinistro pulito, 30, attenzione, destra 3 meno tieni, bravo, eh, in sinistra 3 più, in accenno sinistro, molta attenzione, tornante destro pulito, gatto se la fai andare, bravo, bravo, pulito, in destra 5, in destra 4, frena, e attenzione, tornante sinistro pulito, in sinistra 5, scivola, subito, sinistra 4 più, e attenzione, destra 3 meno meno, in subito, sinistra 3 meno, in accenno destro, in accenno sinistro, e al cartello, attenzione, destra 3 tieni, subito, sinistra 3, in attenzione, subito, destra 3 meno meno, in sinistra 3 meno, in destra 5, in destra 4 più, in sinistra 5, 50, scivola, entra destra, attenzione, destra 3 meno meno, gira, subito, sinistra 2, in accenno destro, in accenno destro, non tagliare, in subito, sinistra 5 tieni acqua, in sinistra, destra, e sinistra 4 meno, frena, molta attenzione alle zebre, destra 2 gira, subito, sinistra 2, 30, bravo, alla zebra destra 2 più, accenno sinistro, 30, destra 4 meno, subito, sinistra 5, in sinistra 4, frena, subito, destra 3 meno, subito, sinistra 3, in destra 5, in destra 4 meno, frena, subito, sinistra 2, 30, destra 5, frena, in sinistra 3 meno meno, subito, destra 3, lascia, vai, in destra 3 meno, 30, scivola, sinistra 3, tieni, 30, sinistra 4, in destra 3 tieni, subito, sinistra 5, vai, 100, attenzione, sinistra 5, frena, e alla zebra destra 2, in sinistra 3, 30, sinistra 3 meno, tieni, attenzione, destra 2 gira, 30, bravo socio, 30, sinistra 3 meno meno, tieni, 30, attenzione, destra 3, apre, occhio, vai, 50, accenno destro, in sinistra 4 meno, frena, subito, destra 3 meno, in sinistra 5 diventa, vai, 50, accenno destro, in attenzione, destra 5, subito, accenno sinistro, destra 4 diventa lunga, attenzione, frena, subito, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, in destra 5 vai, in accenno a sinistro, 50, molta attenzione, destra 4 meno, molta attenzione, sinistra 3 meno, meno chiude, sponte, in destra 5 vai, 30, attenzione, destra, sinistra, vai, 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 vai.